Una mini antena telescopica con regolazione permeabilità variabile attraverso ferrite con dispositivo a manopola molto comodo, manca lo stilo da inestare in testata di circa un metro al massimo lunga per i 40, i 20 e anche intermedie, vedete la regolazione per la taratura ecco a voi Homemade mini antenna HF Homemade mini antenna